I risultati della goletta verde arrivano puntuali, proprio alla vigilia di ferragosto, quando il caldo record rende irrespirabile l'aria delle città, quando intere famiglie, vecchi e bambini, con sdraio e ombrelloni, si riversano finalmente in massa sulle spiagge di mezza Italia, e soprattutto quando ormai le vacanze sono già state prenotate e pagate e il mare scelto, almeno per quest'anno, non si può cambiare. E allora andiamo a vedere i risultati, la heat parade dell'inquinamento della nostra penisola. Premiati quelli che sono andati sul sicuro, la regina è senza sorprese la Sardegna, la più bella, la medaglia d'oro delle acque limpide, dove risulta addirittura soltanto una la località contaminata ogni 433 chilometri di costa. Seguono ma alla distanza la Toscana e l'Emilia Romagna, anche il Veneto se la cava egregiamente, mentre a sud, spiace osservarlo, le cose non vanno affatto bene. L'Egambiente ha analizzato 250 campioni prelevati alle foci di fiumi, torrenti e canali, ma non solo, con l'aiuto dei bagnanti ha prelevato campioni anche nelle vicinanze di scarichi di depuratori e i risultati non sono affatto confortanti. Cento zone su tutto il litorale hanno un'acqua ampiamente al di sotto del consentito, la più inquinata è la Calabria, nonostante le sue 13 bandiere blu. Seguono con la maglia nera Liguria e Campania. Una situazione leggermente migliorata rispetto allo scorso anno, ma il dato allarmante è la concentrazione di batteri provenienti dalle fogne, pari al doppio dei limiti di legge, segnale di impianti di depurazione inesistenti o malfunzionanti, per i quali anche la Corte di Giustizia europea ci ha condannato.